Va pensiero, il coro più famoso del mondo, tanto da diventare praticamente l'inno nazionale italiano. I babilonesi contro gli ebrei, due principesse innamorate dello stesso uomo, per giunta un nemico, interventi divini, colpi di scena e rivelazioni, e Nabucco, una storia che era un film prima che inventassero il cinema. E noi ve lo presentiamo in un nuovo allestimento che renda al meglio i drammi intimi e quelli di due popoli che combattono per il possesso di Gerusalemme. La musica di Verdi all'ennesima potenza, un'opera originale, grandiosa e trascinante. Sono sicuro che ne rimarrete affascinati.